Il fatto è questo, oggi è tutto bianco e ho lasciato sopra l'autom- Clickbait, è quasi morto il mio amico Questa è YouTube 2016, meno male che è finita Oggi sono in compagnia di Dennis che sta scappando Allora dove andiamo a finire oggi Dennis? Al cruzo, al cruzo, al cruzo, facciamo volare un po' i drum Ecco il terzo Vengo dal Giappone e... Dai saltiamo sulla Claudio Mobile No scherzo Ma cos'è quello che c'è in mano? È il telecomando... Di quello? Di questo Che figato Comodissimo, se non hai la batteria di telecomando non usi il GPS Allora non è molto comodo sta cosa È l'invenzione più scena del pianeta Stiamo salendo verso i denti della Deja E speriamo che tiri abbastanza forte il vento da perdere tutti i droni Non è possibile Ci sta, ne abbiamo due Tutti e due Tanto io per ora ce l'ho ancora Ma dove sta andando? È tirare via quel ramo davanti C'è un ramo? Ah! C'è un albero! Ma dove cazzo Silvio? Porca troppo Ha finita la strada Beh andiamo su a piedi Passiamo da lì sai che figo Ma dove cazzo si è finiti? Baaaah merda! No! No! Pronti a vedere se John è la palta? Dai vieni qua Io arrivo con le scarpe giuste Passa qui Arrivati nel nulla Non sappiamo dove siamo Abbiamo anche Long E voglio provare a fare sta discesina La mossa più intelligente di questo ragazzo E sono contento che Che non sono io così scemo Guarda che bello Ma ce la fai? C'è un sentiero Amico! Ci sono giusto un po' di foglie devo dire Oh Gesù Santo! Ma che cazzo è successo? Ehi amico Stai bene? Questo vino credo sia morto di abete Poi ne andiamo più Poi ne andiamo più E' una bella scampagnata Che bello! Di fine 2016 ci stava però Oh Gesù! Ah! Cazzo! Oh! Oh Gesù! Cazzo! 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 Oh merda! Oh merda! Ma come sign in? Ma che cazzo è? Si ma senza gps non parso Cioè non parto proprio E' da assassini Cazzo! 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 Oh merda, mi sei spesso! Arriva altro Oh merda, oh merda Sta andando dove cazzo vuole lui Ma non puoi bloccare il tornore? Eh no perché No, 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 no Ho perso il drone, guarda sta precipitando Sta precipitando Mi sono spinto il telefono Ho perso il drone Cazzo, sei serio? Quella che doveva essere una scampagnata tranquilla è diventata un drone perso, vuoi dire? E' bello che l'avevamo anche detto all'inizio del video Il mio drone è orsi un albero, o è tornato a casa mia, o è precipitato Raga ma non poteva finire peggio questo 2016 Cazzo Danny mi dispiace un sacco ti giuro Ho perso il drone raga Stavo volando, ho detto back to home E' sceso giù E poi è partito come un fulmine da tutt'altra parte Ma hai un'idea di dove si è atterrato più o meno? No Giù, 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 giù in fondo in fondo Come in fondo in fondo? Ma il mio io l'ho visto Stavo andando e ho fatto tipo C'era proprio impicchiato, sembrava tipo un cazzo di falco Non lo vedremo mai col mio No, no Io venerdì devo partire a Venezia E dovevo filmare col drone Aspetta perché Phantom 3 collegato? L'ho perso, l'ho perso, l'ho perso, non può più volare Ma se schiacci perde il segnale GPS del tutto No, hai già perso, hai già perso tutto Danny, non lo fare Io direi lascialo lì Che poi magari dopo, cazzo ne sai Tanto nel senso Il peggio è che ti scarichi la batteria di questo Che ci mette un anno a scaricarsi Dai Che cazzo però Non ti perderò mai, cuccio Non ti perderò mai Anch'io dicevo così Stai qua, tu non volerai mai più Sta cosa qua non va bene per un cazzo Danny, forse riusciamo a trovarla Io farò un tributo su YouTube con il mio drone Tutte le riprese che ho fatto con lui Accendiamo un falò in onore del mio drone Diamo fuoco No, era mio Dai zitto Dai in qualche modo Come fai ad essere perso completamente Cioè Anche se lo trovi su un cazzo di albero Come ci arrivo Chiamo Cita e Tarzan un attimo Sai dove posso trovarlo Così va vicino lì Magari ha fatto E volato in altra parte Sì, quello sì Aspetta Ho trovato il drone Ma hai la posizione del drone proprio? Sì Oh, io salgo su Magari mi dà più segnale Potrebbero esserci delle novità Potrebbero È lontano 128 metri Se si trova il relitto è comunque meglio di niente E poi è tutto bianco Si vede Adesso tenteremo nell'impossibile operazione del recupero del drone L'unica cosa che mi è rimasta è questo E abbiamo una posizione molto approssimativa 130 metri Perché non si muove nemmeno Quindi fino a che non trovo un altro segnale Andate ai segnali strani Raga È qua È giù È giù lì Sì È in fondo Sì Ma ciao grazie È giù l'unica cosa che vuoi È giù l'unica cosa che vuoi Per essere un vlog felice Spensierati a far volare i droni Si è rivelata una tragedia in piena regola Come si chiamava il tuo drone? Phantom Ah non gli hai dato un nome? No No, Phantom Raccogliamoci per un minuto di silenzio In onore di Phantom È il momento di ucciderlo Gli stacco l'aria Addio Phantom Vola negli angeli Negli angeli? Ok Phantom Spero che sia riuscito ad arrivare almeno fino al paradiso Buonanotte Dormi bene cucciolo Questa era Jones Rick E qui Dennis Barane Che montagna Raga Che montagna Che montagna di merda Ho perso il drone Che finale di 2016 triste Ricordiamolo con i bei ricordi di quest'anno Che comunque hanno preso i nostri cuori Esatto Perciò che è un po' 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 che è un